i ragazzi di corsa, Gigi, Davide e Barana stanno lavorando alacremente per mettere in pista una moto che sia del livello giusto. In realtà diverse delle cose che Ducati ha introdotto sono state eliminate dal regolamento, e c'è in qualche modo però dal punto di vista generale, regolamentare e politico, un tentativo di rendere i regolamenti il più semplice possibile per evitare che in Ducati si inventino qualche cosa di strano un'altra volta, no? Quindi, però i ragazzi sono svegli e quindi vediamo se invece nelle pieghe del regolamento qualcosa si trova, però saranno delle moto più semplici da un certo punto di vista, no? Quindi con anche meno possibilità